In giro In giro In giro In giro Infornare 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 Passaggio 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 Vendere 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 Notare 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 Bollire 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 Coniglio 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 Il petto Il petto Il petto Il petto Formica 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 Mucca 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 In giro In giro Casimo Infornare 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 chuckie In dicen Quintin 50 Infornare Notare. Bollire. Bollire. Coniglio. Coniglio. Il petto. Il petto. Formica. Formica. Mucca. Mucca. Fornitura scolastica. Fornitura scolastica. Fornitura scolastica. Fornitura scolastica. Aperto. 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 Turno. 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 Scarpe. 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 Assente. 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 Impostato. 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 Nel. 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 Sia. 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 Nero. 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 Presente. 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 Fornitura scolastica. Fornitura scolastica. Aperto. Aperto. Turno. Turno. Scarpe. Scarpe. Assente. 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 Impostato. Impostato. Nel. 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 Sia. Sia. Nero. Nero. Presente. Presente. Coltello. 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 Tutti e due. Tutti e due. Tutti e due. Tutti e due. Ginocchio. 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 Può essere sensazione sensazione morire prendere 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 il giro il giro il giro il giro su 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 odiare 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 coltello coltello tutti e due tutti e due ginocchio ginocchio può essere può essere sensazione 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 morire morire prendere prendere il giro il giro su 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 odiare odiare lavaggio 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 conservare venire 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 terquino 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 caldo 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 guidare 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 indossare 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 spazzola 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 imparare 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 maiale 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 lavaggio lavaggio conservare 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 venire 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 taquino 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 caldo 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 guidare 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 indossare indossare Spazzola Spazzola Imparare Imparare Maiale Maiale Cavallo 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 Cravatta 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 Fermare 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 Indietro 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 Piccolo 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 saltare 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 bicicletta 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 pensare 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 capire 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 basso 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 cavallo cavallo cravatta cravatta fermare fermare indietro indietro piccolo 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 saltare saltare bicicletta bicicletta pensare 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 capire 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 basso basso giacca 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 chiedere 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 Dispessore Pantaloni Pantaloni Risposta Risposta Dentista Dentista Trasportare Trasportare Tenere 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 Giacca Chiedere Chiedere Hanedra Hanedra Dispessore Dispessore Pantaloni Pantaloni Risposta Risposta Pesce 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 Dentista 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 Trasportare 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 Tenere Tenere Lieto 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 Dere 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 Collo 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 Lieto Pieno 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 Mossa Mossa. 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 Uso. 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 Dopo. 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 Ilungo. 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 Cane. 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 Animale. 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 Lieto. Lieto. Dare. Dare. Collo. Collo. Pieno. Pieno. Mossa. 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 Uso. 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 Dopo. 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 Lungo. Lungo. Cane. Cane. Animale. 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 corto. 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 Bellissimo. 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 guavo blu asciutto a buon mercato a buon mercato bene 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 elefante elefante marmellata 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 bellissimo uovo uovo blu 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 asciutto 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato bene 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 buc elefante elefante marmellata marmellata amaro amaro mucca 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 ottenere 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 disegnare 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 aspro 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 alto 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 gonna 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 gatto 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 debole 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 nipote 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 dibole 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 Gonna Gatto Debole Forchetta Forchetta Nipote Latte Latte Nonna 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 Insegnante Insegnante Serpente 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 Marrone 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 Scrivonia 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 Crescere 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 Affamato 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 Gesso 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 Scrivi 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 Latte Scrivi Latte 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 Scrivonia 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 Quando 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 Righello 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 Cantare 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 Dove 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 Uccidere Sedarsi Sedarsi Piede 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 Rosso Rosso Zio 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 Riposo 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 Righello Cantare Cantare Dove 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 Uccidere Uccidere Sedersi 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 Piede Piede Rosso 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 Zio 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 Riposo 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 Leone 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 Bagnato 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 Verde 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 Squillare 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 Bella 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 Padre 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 Dolce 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 Bere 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 Catturare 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 Leone Bagnato Verde Squillare Bella Bella Padre Padre Dolce Bere Bere Catturare Catturare Pane Pane Ridere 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 Grazie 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 Pulito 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 Figlio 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 Patata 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 Medico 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 Danza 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 toccare seguire seguire ridere grazie pulito pulito figlio figlio patata patata medico medico danza danza aula aula toccare toccare seguire seguire soffio soffio brutto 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 zucchero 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 nuvoloso nuvoloso fare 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 incontrare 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 aiuto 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 veloce veloce maiale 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 fredda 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 a uomo a zuc uc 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 incontrare aiuto veloce veloce maiale freddo freddo arrivo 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 molto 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 stare in piedi stare in piedi stare in piedi stare in piedi gli sport gli sport gli sport gli sport piatto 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 costoso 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 giocare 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 capre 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 libro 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 scusa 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 arrivo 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 spazio molto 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 stare in piedi stare in piedi stare in piedi stare in piedi gli sport Gli sport Piatto Piatto Costoso Costoso Giocare Giocare Capra Capra Libro Libro Scusa Scusa Dietro a Dietro a Dietro a Dietro a Colore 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 Amore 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 Pollice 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 Stivali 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 Pompiere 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 incense Tent Pompiere Pompiere Number B Intelligence braccio dado dado dietro a colore amore pollice stivali pompiere gomma per cancellare leggere braccio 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 destra naso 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 nonno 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 acquistare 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 Acquistare. Matita. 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 Arrabbiato. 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 Occhio. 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 Delfino. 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 Difficile. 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 Rana. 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 Destra. Destra. Naso. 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 Nonno. Nonno. Acquistare. Acquistare. Matita. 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 Arrabbiato. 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 Acquistare. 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 Restare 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 Sentire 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 Presto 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 Partire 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 Correre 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 Invitare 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 sicuro ventoso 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 calzini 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 contento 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 restare restare sentire sentire presto presto partire partire correre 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 invitare invitare sicuro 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 ventoso ventoso calzini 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 contento contento calzini assedato assetato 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 rompere vedere malato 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 bisogno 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 borsa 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 forte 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 pepe pepe interruttore interruttore sorriso sorridere sorriso sorridere assetato assetato rompere rompere roma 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 Malato Malato Bisogno Bisogno Borsa Borsa Forte Forte Pepe Pepe Interruttore Interruttore Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Arrendere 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 Perdere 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 Piace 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 Paolo Gomito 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 povero forbici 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 dito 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 triste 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 arrendere arrendere perdere perdere lezione lezione piace piace cappello cappello gomito gomito povero povero forbici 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 dito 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 triste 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 c'è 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 cena c'è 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 dire giallo giallo tigre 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 corpo guarda grigio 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 colla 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 camminare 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 dire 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 giallo giallo Tigre Tigre Corpo Corpo Guarda Guarda Grigio Colla Colla Camminare Camminare Madre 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 Parimento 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 Alluno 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 Vicino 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 Chiamata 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 Punto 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 giovane raccontare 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 volare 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 sognare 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 madre madre pavimento pavimento allunno vicino vicino chiamata chiamata punto punto giovane giovane raccontare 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 volare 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 sognare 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 topo topo pagare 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 aspettare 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 pallavolo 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 poliziotto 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 viso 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 avere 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 orologio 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 ascolta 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 sopra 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 pagare pagare aspettare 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 pallavolo pallavolo sedan poliziotto silizioso minimissa lavavolo poliziotto Orologio Ascolta Ascolta Sopra Sopra Cibo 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 Acqua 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 Studia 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 Volere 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 Amico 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 Lavoro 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 Piangere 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 Attraverso Cibo Acqua Acqua Studia Studia Volere Amico Lavoro Lavoro Sand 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 attraverso provare provare giù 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 riso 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 autunno speranza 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 preoccupazione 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 appena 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 dipingere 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 provare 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 giù giù riso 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 mettere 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 riso autunno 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 stomaco stomaco speranza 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 preoccupazione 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 appena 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 dipingere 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 raccogliere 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 presto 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 mangiare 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 dormire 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 gamba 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 orso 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 calcio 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 vecchio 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 ricco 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 presto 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 mangiare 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 dormire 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 gamba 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 orso orso calcio corso calcio Contare Contare Vecchio Vecchio Ricco Ricco Salato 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 Pranzo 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 Conoscere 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 Inizio Madro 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 Orecchio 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 Godere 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 Tritare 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 Salato Salato Pranzo Conoscere Conoscere Inizio Magro Orecchio Godere Godere Insegnare Tritare Tritare Infermiera Infermiera Mano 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 Dente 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 Pollo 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 Porta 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 Prima colazione Prima colazione Prima colazione Prima colazione verdura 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 vivere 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 grido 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 posta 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 spiacente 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 mano mano dente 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 pollo pollo porta porta prima colazione prima colazione prima colazione verdura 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 vivere vivere grido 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 posta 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 spiacente spiacente fig� infiare infiare inviare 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 fiore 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 Ancora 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 Cucina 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 Visita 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 Sedia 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 Volpe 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 Friggere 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 Famiglia Sporco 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 Inviare Inviare Fiore Ancora Cucina Visita Visita Sedia Sedia Volpe Volpe Friggere Friggere Famiglia Famiglia Sporco Sporco Genitori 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 Francia Prendere In Prestito in Prestito IN Prestito Prendere in prestito? Trova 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 Figlie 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 Manzo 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 Dito del piede Dito del piede Dito del piede Dito del piede Spalla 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 Simpatico Arretrato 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 Male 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 Genitori Genitori Prendere in prestito? Prendere in prestito? Trova Trova Figlia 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 Manzo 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 Dito del piede Dito del piede Dito del piede Tito del piede Far Arretrato Arretrato Male Male Riempire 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 Parlare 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 Spingere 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 Facile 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 Solo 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 Tempo Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Lode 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 Lody Abiti Abiti Ziola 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 Finire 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 Riempire Riempire Parlare Parlare Spingere Spingere Facile Facile Solo Solo Tempo Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Lode Lode Abiti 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 Ziola Ziola Finire Finire Berretto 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 Modificare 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 Lento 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 Dai un'occhiata Caramella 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 Adesso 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 Tirare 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 Astuccio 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 Taglio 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 Cucinare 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 Lento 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 Dai un'occhiata Dai un'occhiata Caramella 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 Adesso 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 Tirare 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 Astuccio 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 Taglio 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 Piorare Tipo Cucinare Viagli Tagliare 기 Grazie a tutti.